Sono un uomo grazioso bello, sono un fortunello, sono un uomo artite sano, sono un aeroplano, sono un uomo assai terribile, sono un dirigibile, sono un uomo che va dal pulmine, sono un parafumine, sono un uomo senza nei, sono il 26, sono un uomo eccezionale, sono un figlio naturale, sono un della riserva, sono il figlio della serva, sono un uomo senza boria, sono il caffè con la cicoria, sono un uomo ginegetico, sono un colpo apoplegico, sono un uomo sapalese, sono un eschimese, sono un uomo al corale, sono neutrale, sono un uomo senza coda, sono una pagoda, sono un uomo che pesa un gramma, sono un radio telegramma, sono un uomo che pesa un gramma, sono un uomo che pesa un gramma, sono un u Sono un uomo di Istanbul, sono un parasol e se non mi capite sono una polmonite, sono un uomo condiscendente, sono un accidente, sono un uomo della Lega, del chi se ne sproficia, sono un uomo che fa di tutto, sono un farabutto.